Ciao a tutti e benvenuti in un nuovo video. Oggi andrò finalmente ad aprire due pacchi che stavo aspettando da parecchio tempo, ma prima di procedere vi chiedo di mettere un mi piace al video se vi piacerà, iscrivervi al canale e attivare la campanellina e commentare qua sotto. Intanto procediamo col pacco che mi è stato più difficile acquistare. Allora, vediamo un po'. Vabbè, ritento dall'altra parte. Apple Watch. Procediamo. Wow. Allora, intanto da questa bella confezione possiamo già vedere i vari tipi di bracciali, cinturini che ci sono per l'Apple Watch. Via la scatola che non serve più. Partiamo dai cinturini. Allora, qua vediamo una piccola start guide per applicarsi il cinturino, foglietti soliti che non interessano a nessuno, e il cinturino bianco. Avendolo preso su Amazon c'era di default quello col cinturino bianco. Allora, intanto prendo questa parte, è rimasto attaccato alla pellicolina, e per il mio polso dovrebbe andare bene l'SM, quindi tiro via questo qua. Bello il fatto che mettono entrambi le dimensioni, comunque per i polsi. Via. E intanto questi li mettiamo qui. E ora l'Apple Watch. Allora, prime cartine con altri foglietti illustrativi di come funziona, come caricarlo, eccetera eccetera eccetera. Watch face, e va bene, via. Come possiamo vedere qui, come avverrà in iPhone 12, non c'è il caricatore da muro, ma c'è solo il cavo. Ok, caricatore magnetico su cui andrà a appoggiare l'orologio, e USB di tipo A. Andiamo bene, insomma, tutti abbiamo il caricabatterie con l'uscita tipo A. E adesso il gran protagonista, intanto spellicoliamo subito. Che bella questa cosa di quando lo si tira fuori dalle confezioni, tutte le cose Apple sono già in accensione con il logo davanti. Ho preso la versione in alluminio, 44 mm. Allora, adesso gli do una breve configurata e ci vediamo tra 2 minuti. No, mi fermo un secondo per farvi vedere la bellissima immagine che avviene nella configurazione dell'orologio. È meraviglioso, è veramente spaziale. Allora, intanto, visto che non li avevo già messi, li metto ora i due pezzi di cinturino. Intanto che si dà una configurata, vi faccio vedere intanto il retro, dove ci sono i vari sensori. Quelli che vediamo qui in grigio chiaro, bianchi, che sembrano dei flash LED, sono i sensori del battito cardiaco. I 4 sensori invece più neri servono per il test dell'ossigenazione del sangue. Tra le varie funzioni che ha il Watch 6 in questa edizione
troviamo anche il monitoraggio del sonno e infatti converrà caricare il dispositivo, che ricordiamo è una batteria che durerà circa un giorno e mezzo. Converrà caricarlo la mattina prima di fare le proprie cose e rimetterselo prima di uscire. Ok, qua ci sono all'avvio dell'orologio ci sono una breve guida di inizio dove possiamo vedere come funziona, prendere il quadrante, visualizzare le notifiche e scroll in alto per dei controlli. Prendiamo la Digital Crown. Ah no, c'è fino qua, non l'avevo vista. Le funzioni della Digital Crown. Praticamente se premiamo andiamo nel drawer sostanzialmente, se teniamo premuto parte Siri e scorriamo i menu. E il tasto laterale, che è questo qui, teniamo premuto per aprire una dock con le applicazioni aperte ultimamente, premiamo 2 volte per Apple Pay e teniamo premuto per le opzioni spegni cartella clinica o SS emergenze. Questo smartwatch, come l'Apple Watch 5 e credo anche l'SE, ha il fatto che se si fa una caduta repentina, improvvisa, l'orologio avvisa direttamente i soccorsi. Ora io qua ho finito di fare la configurazione di base, diciamo, bisogna solo aspettare che lui faccia quello che deve. Intanto che qua io diciamo che potrei anche togliermi il buon vecchio Garmin che mi ha accompagnato per tanti anni e mi metterò l'Apple Watch, che però ha i cinturini messi nel posto sbagliato per come lo metterò io. Quindi adesso, intanto che finisce le sue lucubrazioni, ok, allora però sembra di non averlo al polso, è incredibile. Miseria. Wow, spettacolare. Questo qua in confronto pesa 1,5 quintali. Ha anche un'altra dimensione, però nel frattempo Apple Watch è pronto, premi la Digital Crown. Wow, che vibrazione importante. Allora, intanto no, cambiamolo subito la watch face. Allora, teniamo premuto, nuovo. Allora, per un orologio tutto argento direi che questo. Intanto mettiamo questa, bella. Lo dite? Bellino, eh? Beh, passiamo ora a un altro accessorio che aspettavo da veramente, veramente tanto e che non vedevo l'ora di provare. Allora, questa volta è funzionata a primo colpo. Ebbene sì, la Magic Keyboard per l'iPad. Andiamola ad aprire.
Madonna. Via più. Secondo me pesa più dell'iPad stesso. Porca vacca. È pesantissimo. Superficie gommata, molto bella, bella finitura. Cosa abbiamo? Oddio, aspetta. Stai lì un secondo. Qui abbiamo un giga foglione di carta che però non serve a niente se non tenere quel piccolo. Cosa abbiamo qua dentro? Solite robe, fogli illustrativi e quant'altro, e un piccolo manualetto di come si usa il Magic Keyboard. Ok, allora allora, qui abbiamo una superficie microfibra semiscamosciata. Qui abbiamo i 3 pin per collegare la Magic Keyboard all'iPad, che adesso arriva, e qua il foro per le fotocamere e il sensore LiDAR. Allora, l'iPad ce l'ho già qua con la sua pensillina. Allora, lui si attacca magneticamente, non reagisce. Ok, è vivo, molto bene. E la keyboard è già configurata. La cosa bella della keyboard è che noi prendiamo l'iPad, attacchiamo e lui è già pronto, o lei è già pronta. Tac, andate via. A questo punto è diventato praticamente un vero e proprio portatile, che pesa tanto, perché porca miseria quanto pesa, e anche come spessore ha il suo perché. Guardate qua. In più l'iPad ha una sola porta di tipo C, con questo ne guadagna un'altra, o meglio, ne guadagna una appositamente per la ricarica, che è qui. Così noi possiamo sfruttare questa per hard disk esterni, tutto ciò che si può collegare all'iPad con l'USB di tipo C. Ora voglio provare. Vabbè. Pronti? No. Ritenta. Di nuovo. Ta-da! Non è forte sto magnete. No. Molto bello. Che figata. Direi che possiamo stare tranquilli che da questo non se ne va. E comunque sì. È più pesante la tastiera che l'iPad. Ed è meraviglioso, questa tastiera è meravigliosa proprio per questa cosa, cioè, non perché è più pesante, ma perché uno ha bisogno di digitare mail, scrivere note e quant'altro, ha la tastiera e il trackpad soprattutto molto utile per applicazioni tipo editing video o qualsivoglia cosa, navigazione e quant'altro. Non gli serve? Prende, poi in più c'è la penna, fa quello che deve, finito. E questa la potete regolare come vi pare. In più questa qua è proprio una tastiera meccanica. Ci aggiungo una nota.
È una tastiera meccanica, vi portate dietro una tastiera senza avere l'ingombro di una seconda tastiera o di un secondo dispositivo. Qui abbiamo tutto in un blocco unico. E il trackpad ha tutte le gesture, come se aveste un Magic Trackpad su un Mac. E in più, cosa da non sottovalutare, vi fa da custodia. Ora, gommata così probabilmente è un raccogli sporco che fa spavento. Lo verificherò nei prossimi giorni. Non mi ricordo se l'ho detto all'inizio o no, però nel caso lo ripeto. Sai mai. Lasciate un mi piace al video, iscrivetevi, attivate la campanella e commentate qua sotto. Fatemi sapere se volete avere qualche info particolare su di lui, su di lei, sulla coppiata, sul triangolo, keyboard, penna e iPad. Vi aspetto sabato prossimo. Ciao!